Contro il Monza il Moral a sfodere alla miglior partita della stagione e vince 2-0 evidenziando tutte le pecche dei brevanzori apparsi in netta crisi di gioco. Il primo tempo è tutto a giro con 4 occasioni prima del vantaggio. Due tiri fuori, uno di Brizzi e l'altro di Vieri nei primi 5 minuti. Al 22esimo Espinal ha sul piede la palla giusta ma sbaglia clamorosamente e 7 minuti dopo si deve respingere il tiro da Concetti. Ma è proprio Espinal che al 36esimo segna la rete del 1-0 e il suo primo gol in campionato. Il tutto mentre il Monza sta a guardare. Nel secondo tempo i valori in campo non cambiano di molto, i lombardi sono un po' più aggressivi, vanno a gioco e tengono duro e al 26esimo c'è il raddoppio ancora con Espinal. L'unico occasione per il Monza alla mezz'ora ma da retta mette sulla traversa. Per il Mara un altro passo verso lì di più tranquilli mentre al Monza c'è molto da rivedere. Per il Mara un altro passo verso lì di più tranquilli.